I love it when you call me signorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is true la la la, true la la la. Oh, I should be running. Oh, I keep it coming for ya, l'anima Miami. Come suonare signorita alla chitarra? De Camilla Cabello e Shawn Mendes. Ho fatto un sondaggio su Instagram, vi ho chiesto quale canzone volevate che facessi oggi, Signorita o Arrogante? E il 63% ha detto Signorita di Shawn Mendes e Camilla Cabello e non Arrogante di Rama. Seguitemi per scegliere le altre canzoni che dovrei fare in futuro. Beh, questa canzone è abbastanza facile, molto facile, perché sono semplicemente un giro di 5 accordi che noi ripeteremo per quasi tutta la durata della canzone, ok? Sia strofa che ritornello, semplicemente la minore senza capotasto, attenzione, ok? La minore, do maggiore, fa maggiore, anche facilitato in questo modo, quindi non per forza col barré, ok? Poi mi minore, ok? E sol maggiore. I love you when you call me signorita, I wish I could pretend I did. Nicchia, but every touch is true, la la la, it's true, la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep it coming for ya, Lenny Miami. That was for half a summer, rain was dripping off me before I never any. La la la. Come vedete, sia strofa che ritornello sono composti da questo giro di accordi. Per chi non lo sapesse, come si formano questi accordi? Abbiamo la minore, primo dito sul primo tasto della seconda corda e il secondo tasto delle rispettive terza e quarta corda, ok? Suoniamo dalla quinta corda in giù. Do maggiore, da qui molto facile perché basta spostare il nostro terzo dito sul terzo tasto della quinta corda, quindi il do maggiore. Poi andiamo su fa maggiore, che sarà il la la la. Che come lo formiamo? Questa è la posizione col barré, ma possiamo farlo facilitato mettendo il primo dito sul primo tasto della seconda corda, ok? Suonando tutte le corde, mi minore e sol maggiore. Accordo molto facile, mi minore, basta mettere il secondo tasto della quarta e quinta corda, ok? Suonare tutte le corde e finiamo sul sol maggiore, quindi se lo fate da questa posizione, lasciate giù il primo dito, mettete il secondo dito sul terzo tasto della sesta corda, e poi mettete il terzo dito sul terzo tasto della prima corda. Ok? I love you when you call me signorita. I wish I could pretend I didn't need ya. But there it is, it's true, la la la. It's true, la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep it coming for ya. Il ritmo, vi consiglio questo ritmo predefinito, universale, per poter suonare tutta la canzone. Attenzione! Giù, giù, su, giù, su. Questo è il ritmo, ok? Quindi giù, giù, su, pausina, su, giù, su. Che lo ripetiamo per due volte quasi per accordo. Quindi giù, giù, su, giù, su, giù. Giù, su, su, giù, su, giù. Giù, su, su, giù, su, giù. Giù, su, giù, su, giù. Giù, su, su, giù, su, giù. Giù, su, su, giù, su. E se riuscite, stoppate qualche pennata per far sì che sia più signorita, ok? I love you when you call me signorita. I wish I could pretend I didn't need ya. But every touch is true, la la la. It's true, la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep it coming. Spero che questo video vi sia piaciuto, vi ricordo che il prossimo video sarà il lancio dei miei plettri stupendi che usciranno su Amazon, quindi rimanete sintonizzati, noi ci vediamo al prossimo video.